Su Sigillo, per il Festival Internazionale di Poesia di Milano. Siamo in un momento critico, parliamo di passaggio epocale e la poesia diventa un momento di riflessione. La mia poesia è una pagina da scrivere. Una pagina della storia si appresta a vivere nella morte più nera. Lo spettro della paura scuote gli animi, tiene il passo, entra nel quotidiano, sconvolge gli equilibri. Si arrocca vincitore tra la rabbia del mondo. Pioggia di meteori e virali coprono i cieli del mio universo. Nubi tossiche si fanno largo a violenti turbini, gesticolanti di angosciose rovine. Il niente resta vuoto, i vuoti si coprano. Oggi la parola scrive pagine che il mondo non conosce. Lo spettro del fantasma, del vuoto, si fa corpo e ti flaggella nell'ombra del delirio. Su Sigillo. Grazie.